Sono tutti contro Felice, quasi tutti contro Andrea Di Tributi, è un futuro di città tutto da costruire. Da questi temi parte la campagna elettorale a Lavello, 5 contendenti, 5 esperienze diverse, dall'ex sindaco uscente e commissariato al ritorno in politica di Altobello, ma anche outsider come Antonio Carretta e Pasquale Mosca, per non parlare del grillino Giancarlo Gervasio. Sono i prossimi comizi che comunque ci daranno il vero termometro di questa campagna elettorale. La cosa evidente è che la febbre sta cominciando a salire e le premesse ci sono tutte, la parola è solo ai candidati. Grazie. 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 Grazie.